Scaldano già i motori, due sindaci agrigentini pronti a fare il salto. Marco Zambuto e Giussi Nicolini, partendo dalle loro attuali esperienze amministrative, rispettivamente nella città dei Templi e a Lampedusa, punterebbero dritto verso Bruxelles e Strasburgo. In primavera si voterà per rinnovare il Parlamento europeo. I due amministratori sarebbero sulla rampa di lancio del PD, in orbita Matteo Renzi, ovviamente nella circoscrizione Sicilia-Sardegna. E un altro agrigentino che sarà certamente della partita è l'uscente Salvatore Iacolino. La sua candidatura troverà spazio in Forza Italia, dove è approdato dopo la morte del PDL e la scissione tra il Cavaliere e Angelino Alfano. Ma Iacolino è probabile che dovrà fare i conti con Gianfranco Miccichè, Pippo Fallica e Saverio Romano, una sfida molto impegnativa. E nella compagine azzurra resta l'incognita Berlusconi, l'ex premier sul quale pesa la condanna. Che ruolo avrà nella competizione? Il commissario UE per la giustizia è stato comunque chiaro: un cittadino che non ha i requisiti per candidarsi alle elezioni in un paese membro, ha spiegato, non può candidarsi in altri paesi dell'Unione per le europee. Nel nuovo centrodestra in campo certamente i big Angelino Alfano e Renato Schifani, e poi c'è l'uscente Giovanni La Via. Tornando al PD, c'è grande fermento in Sicilia. Rita Borsellino ha fatto sapere che non ci riproverà. Stesso discorso per Rosario Crocetta, oggi governatore della Sicilia. Vorrebbe provarci Antonello Cracolici, nessun dubbio invece per Giuseppe Lumia. Lui sarà della partita. Si parla anche di Giulio Adamo, sindaco di Marsala. Lavori in corso nel Movimento 5 Stelle, con Grillo che sarà capolista in tutte le circoscrizioni. Si tratta di un banco di prova importante. La tornata elettorale, lo ricordiamo, si voterà con il proporzionale secco e con il sistema delle preferenze multiple, servirà infatti a misurare la reale consistenza delle forze politiche nazionali alla luce dei nuovi equilibri e dei mutamenti degli scenari.